Era il 2013. Perché l'intero sistema bancario è una truffa. For the EFT, Mr. Bloom has 2 minutes. Bene, commissario, signor Presidente, sollevo ancora con paura lo stesso vecchio orribile discorso che ho fatto qui per diversi anni, ed è questo: secondo la mia opinione non ha capito bene il concetto di banca. Tutte le banche sono al verde. Bank Santander, Deutsche Bank, Royal Bank of Scotland sono tutte al verde. E perché sono al verde? Non è un atto di Dio, non è una specie di tsunami. Sono al verde perché abbiamo un sistema chiamato riserva frazionaria bancaria, il che significa che le banche possono prestare denaro che in realtà non hanno. È uno scandalo criminale e va avanti da troppo tempo. Per aggravare questo problema c'è il rischio, un rischio morale molto significativo proveniente dalla sfera politica. La maggior parte del problema inizia nella politica e nelle banche centrali che fanno parte dello stesso sistema politico. Abbiamo la contraffazione, a volte chiamata allentamento quantitativo, ma è contraffazione con qualsiasi altro nome. La stampa artificiale di denaro, che se la facesse una persona comune, andrebbe in prigione per molto tempo. E i governi adesso e le banche centrali lo fanno continuamente. Le banche centrali reprimono i tassi di interesse, quindi non abbiamo il costo reale del denaro. E tuttavia diamo la colpa alle banche al dettaglio per aver manipolato il labor. La pura sfrontatezza di tutto questo è alquanto sorprendente. Sono le banche centrali che manipolano i tassi di interesse. E in più, sotto tutto questo, parliamo liberamente con atteggiamento piuttosto cavalleresco, di garanzie sui depositi. Quindi, quando le banche falliscono a causa della loro incompetenza, dei loro imbrogli, il contribuente paga il conto. È un furto ai danni del contribuente. E finché non inizieremo a mandare i banchieri, e includo i banchieri centrali e i politici in prigione per questo oltraggio, continuerà. Grazie per il gruppo. E continua ancora. Niente è cambiato. Stefano Molyneux ha detto: quando dai al governo il potere di controllare l'offerta di moneta, questa cresce come un tumore fino ad estinguere la società stessa. C'è ancora qualcuno là fuori che pensa, o meglio crede, che non siamo schiavi moderni del sistema bancario? C'è ancora qualcuno che crede che usciremo da quella che chiamano crisi? Capite il motivo per cui il sistema vuole togliere dalla circolazione tutti i contanti? Quando i rapporti dei contribuenti saranno gestiti elettronicamente dalla IASINO, sarà semplicissimo prelevare, se non azzerare, i conti di chiunque non si abbassa alle direttive del sistema. È già successo col prelievo forzoso nel 1992, quando il governo Amato, al fine di evitare un ulteriore dissesto finanziario e permettere alla lira di restare agganciata al sistema monetario europeo, impose un prelievo forzoso del 6 per 1000 su tutti i conti correnti bancari. Le eccezioni di incostituzionalità contro quel decreto furono successivamente respinte dalla Corte Costituzionale. Fintanto non capite che non dovete dare il consenso agli altri, anche semplicemente recandovi alle urne, il sistema non smetterà di espandersi. Grazie di aver guardato.